Sotto una pioggia intermittente, Palermo e Genoa hanno dato vita a una partita a scialba. Il gioco nervoso ha restagnato a lungo a centrocampo, dove Rosa Nero schieravano per la prima volta il nuovo acquisto autunnale Bencina. Palermo impacciato in avanti con le punte impantanate al limite dell'area avversaria, Genoa a Guardingo è decisamente più insidioso nel complesso. Siamo al diciannovesimo e Rosa Nero premono in area avversaria. Calloni imposta su Pasciullo che dal fondo gli restituisce la sfera. Ma il centravanti si trova tra i piedi Gorin ad impedirgli la conclusione. Il Genoa accortosi della scarsa pericolosità dei palermitani si spinge in avanti. Al quarantaduesimo ecco Manfrin sul passaggio di Boito mancare il gol. E due minuti dopo, sulla spinta di testa di Borsellino, Corti al volo manda la palla a sfiorare il palo della porta di Oddi. Nella ripresa il gioco non cambia registro. Il Palermo rimane in dieci al diciottesimo per l'espulsione di Pasciullo, ma alla mezz'ora pareggia il conto all'espulsione del Genoano Todesco. Poi al quarantacinquesimo lascia il campo anche Elena. In conclusione, una partita veramente deludente.